In questa poesia abbiamo un Peppino di Filippo innamorato, è notte e non riesce a dormire, perché pensa alla donna di cui è innamorato che definisce il suo sogno. Anotte, Peppino di Filippo. Anotte niente, manco suonnavena, pare come si avesse persa via. E pensa a te. E pensa, quanto è bene, ma tu non sei da me. E se sei, ti parlo, ma quieto, qualche pensiero triste che mi viene. Sì, ma papagna, subito mi scelta. Come se mi chiamasse, quanto è bene. E ti accarezza, mi stregno il cuscino, forte in dei bracci e tu mi stai vicino. Ti chiamo, senta la voce. Sento il sapore di questa bocchella roce. E, sceme me, ti chiami inutilmente. Tu non ci stai, tu non rispondi, niente. E come tante, tale e quale all'ata passano sti notate. Con un pensiero e con una frenesia. Ma dopo mesi non prendo niente più. E chi suon si è perduta via, non vena. E perché il suon mi, sei tu. E chi suon si è perduta via, non vena.